Siete dei maiali! No, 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 eh? Dove vai, cuore? Non lascia me! Tu è te! Ve la farò pentire, teppisti! Ma che fai tu? Anche tu hai un bel popò! Rismorruzziato! Quelli della città ci metteranno un paio d'ore a venire. E quelli locali non verranno per niente. Hanno tanta paura di noi. Tremi, nonnino? Te lo faccio io, eh? Ahah! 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 Vieni qua su, e dai, frutta Lasciami, lasciami Stavamo facendo la finale, eh E allora avrai un regalino anche da noi Oh no, la mia bambina no Non usatela, non la toccate Lasciate stare, la mia bambina Figli di puttana Cambiate la musica adesso, eh Faccia il muro, faccia il muro, maledetti froci, becca in culo Girati, girati o ti spacco la spina dorsale Girati anche tu Anche giù, coglione Ti ammazzo Spondo il crano Chiamala polizia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti